Oggi il calendario viene aperto da Camille, abbiamo il giorno numero 10, quindi vediamo un pochino cosa capita Camille, una che cos'è? Tieni, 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 tieni Benvenuti in questo nuovo video Fortnite, quest'oggi video veramente fighissimo Abbiamo farmato le armi mitiche, quella di The Rock, la R potentissimo E utilizzeremo 4 armi mitiche in un solo match Cosa abbiamo fatto? Simplicemente siamo andati a giocare match, match, match Abbiamo preso l'arma mitica, l'abbiamo depositata nelle tende e quindi quest'oggi possiamo giocare con 4 armi mitiche in un solo match E sarà una figata pazzesca, preparatevi, il match sarà veramente incredibile Super taggetto, 623, 17 e buon divertimento In effetti mi sono dimenticati di una cosa, la quarta arma ce la dobbiamo procurare adesso È l'ultima arma mitica, ne abbiamo tre nella tenda Quindi tre, grazie La quarta si conquista assieme in video, che cavolo Quindi la quarta la prende Marci, giusto? Guarda, indifferente, però ho già trovato la tenda, quindi io posso già spawnare le altre tre armi Ma non lo faremo perché se poi piangiamo No, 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 la voglio guadagnare, Steph, non la voglio guadagnare Però, dobbiamo un meditato Però le faccio vedere Aspettate che faccio vedere Dici, Steph? Sì, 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 guardate Siamo tutti lontanissimi Guardate, una, due e tre Oppa Incredible Allora sembra che ci sia poca gente sto match Vediamo È il match giusto, ragazzi L'ha detto, l'ha detto Quasi facile, secondo me Quasi facile Direi Edge Iniziamo a uscire, ragazzi Non perdiamo tempo Eh, z, z, z Cioè, le rocca di Tura muore da sola adesso No Io ho fatto un intero edificio E non ho trovato nulla C'è un player No, dove? È morto Ok Raga, mi ha detto una cosa addosso Mi ha detto una lucciola Ma sto qua è scemo Ma magari non aveva altro, Steph Ma sei pazzo, non lo sai che vanno male le lucce Steph, come non giudicare le persone Che carino Poverino Grazie Ma non lo chiamano lo stesso Eh, no, da qualche parte ci saranno i suoi colleghi Allora, Steph, ce l'hai un pompa? Eh, ho un pompa Ragazzi, qualcuno vi lascia Lì, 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 lì Lì, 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 lì Io arrivo Eh, ragazzi, io un cecchino È un sembrino C'è pervertito No, come un pervertito, Steph? Ucciso Fermi, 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 fermi Fermi, fermi Mi hanno spavuto un pompa Ragazzi, io ne ho ammazzato due Più di così Vedo spari da No, non capisco da quale direzione Qui, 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 qui Veloce Marche, dietro l'albero Allora Mannaggia, lui Mi tiro un medic che ti arriva, ragazzi Ma dove sono morti se è solo un team, eh? Tirate giù l'albero, facciamo un primo Esatto Ok Abbiamo granate, eh? Stanno andando via No, no, Steph, scappa comunque Mi tiro delle bende Forza, forza, forza Ma sì, sta pure scappando Quindi vuol dire che basso Per il ticante lui deve andare a prendere le schedine degli amici, eh? Primo o poi Primo o poi Quindi io attendo Se fa come te non li resterà male No Questo è un colpo basso Se fa come te facendo due kill, intende? Io adesso dico, ovviamente, a chi ci guarda Se avete mai visto Steph restare qualcuno Io no Sì, sì, sì Allora, parole molto forti Io dico solo queste Parole molto forti Però giuste Allora Ammazziamo Rock? Sì C'è gente a nord-est Mi ha sciatato Mi ha rotto l'anima Allora Sta arrivando, è proprio arrabbiato, Steph Eh, ragazzi, il problema è che pochissimi colpi Quindi non so se sprecarli Però Sta arrivando, è arrabbiatissimo, eh? Dov'è? Il selvaggito, eh? Eh No, no, dattina la calmata, bro Il selvaggito Io sono da contanissimo, arrivo È proprio arrabbiato con me, raga È arrabbiato? Ma gli hai chiesto come mai? Eh, mi fa che non gli ho fatto la pasta al sugo Ma gli ho detto, ma con me Ah, per me è brutto non preparare la pasta al sugo, eh? Ah, ragazzi, mannaggia Ma hanno provato cecchinarmi o sbaglio? No, sono io No, no, ma c'è gente a nord-est Dai, dai, lo shield è andato Dai, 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 dai Dai, dai, io, ragazzi, ho dieci colpi Allora, ti sta calmo Voi pensate che è venuto a killar sto loco Centomila volte Che male Eh, va bene, Steph, è normale Ok, vai, vai, vai Ci abbiamo Io mi prendo le munizioni Ragazzi, che te lo facciamo? Sì Facciamo? Lo facciamo? Sì, è il momento, Steph, è il momento Lasciatemi lo shieldone che il mio, grazie Ce lo giochiamo? È il match giusto Io lo dico Se non vinciamo un match con quattro rimini mitiche Regalo il passo battaglia ad un consolino Ci sta, ci sta Ci sta, ci sta, ci sta Bello Allora, gestisci lo spazio Raccogli slot 1 Raccogli slot 2 Wow Prego Vai Raccogli slot 3 Prego Ok Possiamo buttarli un attimo tutti a terra, per favore? Sì Sì Mettiamoci qua Per dimostrare che stiamo facendo una cosa vera Guardate qua Ma che vedi Ma che bello Andiamo, vai Però che stiamo ragazzi Che ci guarda da una montagna Eh no, no Ma quelli li ammazzo Altro che Andiamo, andiamo Andiamo Hanno appena visto le nostre reghezze Ragazzi, se non finciamo questa Io giuro che non apro più forne Perché non me lo metto Io Io sono messo in male Quindi Allora, possiamo dire una cosa Se perdiamo questa parità faremo un video su Hello Kitty No Simulino Simulino A me basta regalare pass battaglia Spera, abbiamo un problema Quale Non abbiamo colpi Non abbiamo mazze Non abbiamo un'anima Ma campione Tutti assieme Tutti assieme Ci sono io Marci Marci Starfo, cosa ti serve? Nulla Ma mi dici che non c'è colpi O mi dici nulla Allora, i colpi del cechino Eh No Gli ho cinque Ne ho dodici campione Sì, sono giusti Mi stavo Hai messo i colpi della R No No, questi, questi Per e dopo dieci Sono ancora con fatti i colpi Allora, gli ho visti Però ho trascinato gli altri Questi erano Io sono amareggiato, ragazzi Comunque Sì, però Posso dire una cosa, ragazzi C'è Starse ne frega altamente Delle casse delle munizioni Però dovresti rendermi Quelli che da R No, no È un cinque Cosa sei? No, no Sì Cioè, davvero mi stai richiando indietro Cinque colpi di R No, no, dai, lascia stare Lascia stare Eh, no Troppo ricolpi, vabbè, niente Andiamo Allora, 21 player vivi Con l'ugato erano 23 No, non è vero Di supporto che è 23 e 27 È un colpo di scena questo qua, ragazzi È un indicatore O della vittoria o della morte, ragazzi 30 colpi Fede, dimmi a me Dimmi a me quanto ti serve Che ti dà tutto Non lo so, qualcosina della R Almeno per poter sparare Ah, ma ci hai ricordo Dello scivolone Mi stavo dimenticando Scivolone Scivolone che mi sono dimenticato Dello scivolone Anch'io mi dimentico sempre Ma ho visto un play a core Ragazzi, in un certo momento della partita Ho buttato la mitraglietta No, ragazzi, comunque non rilassatevi Perché è il classico match in cui non c'è nessuno E poi arrivano tutti No, e poi arrivano tutti Esatto, e li muori E sprechiamo il farm delle quattro armi mitiche Non deve assolutamente succedere No, io però andrei a questa casetta Ok Dove è safe? Questa È in offerta Bella in mezzo a tutto, Stef È un'ottima posizione, capito? È uno spot clamoroso Perché comunque puoi raggiungere il centro città In cinque minuti in auto C'è quella tranquillità della campagna Ma c'è un aeroporto da qualche parte in zona No, guarda, l'aeroporto Allora, io non la compro una casa Però lo sai che hanno detto Che devono messere i dirigibili? Bellissimo A serio? Sì Ma pensa i dirigibili Non sanno ancora se sarà questa season O la prossima Però hanno già licato che ci saranno i dirigibili Allora, ragazzi Stanno buildando in fondo Dove? Ok Stanno buildando anche in fondo Siamo in mezzo Cosa vi avevo detto? Ma era ovvio Questa, raga E fortifichiamo la casa Ok Togliamo le finestre È come se fosse arrivato il tornado di Fortnite Che hanno annunciato Ma non c'è ancora I mondiali di Fortnite Sì, sì, sì FNCS, ragazzi Ma quando stiamo vincendo nulla Stiamo solo difendendo l'orgoglio Perché se perdiamo con quattro armi mitiche Stiamo da buttare nel cestino Ok Io ho fatto la mia zonettina Scusate Ci pusheranno tutti, raga Dopo staranno tutti Raga, anche loro stanno costruendo un botto Anche loro si è costruito sopra, Marci Quindi Miss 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 Italia 95 95 Buongiorno Ma è ancora lì Ma raga, li facciamo cadere Eh Ah, c'è anche un pollo Che la faccia Aiuto Raga, craccato uno Raga, li faccio cadere Si è salvato Allora, quello sta pensando troppo a me Quindi io smetto di comparire Così mi si annoia un po' Dove vuoi arrivare, amico? Ah, guarda Affacciati Super camperato Ti faccio la foto per Instagram No, come per Instagram? C'è proprio la foto profilo, Steph? Sì, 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 sì No, occhio, raga Fatela fare una vita C'è anche gente dietro, mi sa, Marco Eh, lo so che ci Controllate un pochino Di altre direzioni No, no, sicuro sono dietro Stanno sparando Sono là, raga Questi vogliono venire a salutarci Stanno prendendo la macchina Se ne stanno andando Io ho beccato la macchina Ma stai prendendo No Perché mi sembra di venire No, questo è fermo Che vuole sveperare Ma non mi ha preso Stai quello sopra Preso, bravo Stavo ammirando me Bravi, bravi Dai, dai, dai Era fermo così a mirarmi Siamo dei king Nel quartiere Sento troppi rumori Ci buildano attorno No? No, era Marco, forse Ok Mi è piaciuto questo No Scusate, non lo dico più Adesso escondo la safe Facciamo gli danno subito Con la mitraglietta È lo È lo, ragazzi Quello lì l'ho craccato Dai Quello che sta facendo Bravissimi Tra gli 75 ha craccato Ricraccato Quante ex Centro macchine che arrivano Non lo so, bravo lui Raga 190 Grazie Giù, è morto, è morto, è morto Un russo È morto Raga, sono abitato a fianco Raga, uno l'ho craccato Alla sinistra Ragazzi, sono di là Stanno cercando di restare un tipo Ok Eh, raga, sto finendo i colpi Però, sto messo davvero male Oh, ma qua non si può buildare 15 Non c'ho più colpi Ne ho 17 Con calma, con calma Li gestiamo Ok Ci sono i polli in mezzo, eh State attenti a non farli fuori, poverini Ok Raga, quello lì Che abbiamo craccato 100 volte Ci sta sparando di nascosto, eh Raga, zero colpi Però gli ho colpiti Eh, tipo C'è questo che sta basso 94 ha craccato 19, 19 Ho buttato giù uno, ragazzi Bravissimo, ragazze Con l'SMG l'ho buttato giù Perché non ho più colpi Mannaggia Io ne ho meno di 200 Ragazzi, mi hanno dato la kill L'hanno eliminato Ok C'è quello di fronte che cerca sempre di sniperarli Non ho sfiorato Quanta Ok Ma di nuovo shield, eh Eh sì, ma questo è full shield, ragazzi Basta, rotto sto qua Raga, in fondo Bisognerebbe prendere Che è fastidioso Fermo Ragazzi, ce l'ho costruito sopra Sopra, sopra E ora Deve prendere i like, Steph Ah, raga, buongiorno Hanno fatto le torri Tolto altro 46 di shield A quello lì E' infinito il suo shield Raga, cerco di cecchinarmi dal lato Eh, lo so Ah, raga, io finito i conti Non ho preso danno, tranquilli Ok Raga, stanno tutti sopra Eh, stiamo 12 vivi Gestiamola Da me, da me, da me, ragazzi Sono tutti da me Riesci a difenderti? Eh, sono tornato dentro io, raga Eh, copriti, copriti Un acracato di quelli di fronte a noi Eh, rai, sta fio pure Che questi adesso mi scendono in testa Capito? Eh, per esempio Sto pensando a quelli di fronte, però Se non ci lasciano anche quelli Perché sono proprio qua Sono proprio qua Copriti la testa E prega per ora Sì, sì, mi sono spostata Però li sento muoversi Quindi questi adesso scendono E mi prendono All'improvviso 25 Anche perché li sento Che ansia, ragazzi Mamma mia Sì, li sento anch'io camminare Ah, li sento Ragazzi, safe Non siamo in safe qua così Ok, ora sì Ora sì Giusti, giusti Giusti, giusti Vieni qua, Marco Ti spruzzo il coso Vieni da me Un attimo, un attimo Un attimo Ragazzi, io non capisco Quelli a lato che ci cechinano Dove cavolo stanno Sono là in alto, Stef A 71 Ma in fondissimo Sopra la cosa Sopra la montagna Evidentemente Raga, ho sei di vita Mi stanno pushando tutti quanti No Abbiamo un medikit per lui? Eh, no Io c'ho solo le spray No, neanche io Ma ho uno Vieni qua Eh, ragazzi Stiamo messi in qua Eh, Marci Mi stanno sparando tutti Ragazzi Sentiamo in zona Che c'è anche un airdrop 95 Uno di quelli Della montagna No, ti ho misato Però No, da andare via Non ho incastrato Ho piazzato un trampolino Eh, mi sono dovuto andare Eh, anch'io Mi hanno laserato Eh, ragazzi Sono cercato di prendermi Mi prendono un minimo Ma se mi serve Di qua Passiamo all'airdrop Io non ho più Quello di Marco Sto disperata Ma perché c'erano tutti Con noi Ma non lo so Che rottura di scala Con tutta la gente Che c'è Dico io Mannaggia loro 24 con le smg Uno craccato bianco Vintiro di scildoni Ragazzi 10 player Non pensavo che i mondiali Facessero sudare così tanto Oh, che tryhard Signori Arrivo Marci Io mi sono rimasti Cento colpi Sì Arrivo Ora basta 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 Sì Non ho nulla Sono disperata Dimmi quanti colpi I 3 e poi 0 della r Quindi non Non può più Mazio Raga Prima Vantano Venività Craccato con in alto Per quello che c'è Chi nato Perfetto Grande Abbiamo Ci nato Assieme Staffo top E ragazzi Vede tutti qua Che usiamo 24 splash Venite L'airdrop E' stata la scelta migliore Spamate il muro Ci sono anch'io Che tanto non ne ho bisogno A me servirebbero mazza Raga Io ho 460 totali Io non ho niente Io non ho niente Non so Ti metterò ogni safe Raga Non so che dire C'è una cassa qua dentro? Sì Prendo Ricarico tutto Preso 90 di nuovo Ok Ok In alto entrambi Si stanno splashando Dove è l'altro team però? Di pronta a mezza Qua Ok E' quello il casino Non è che quelli sono un high ground Che davvero Quelli col ferro Sono proprio Ma anche questi Guarda quanto stanno in alto Ci stanno busciando Raga Ciao Ne vado Ne ho ucciso uno Ne ho ucciso uno Grande Di quelli sopra Quelli sotto Quelli sotto Busciate bravo Raga Busciamoli Io non ce la faccio più Non ho colpi Non posso più continuare Sono morto Sono morto Sono busciato Sono morto Sono morto Sono qua Mi vedete? Si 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 prova Ragazzi Villatele a fare Villatele a fare Aiuto Uccidono fuori Venite a pillare Quanti Raga copritemi Secondo Non riusciamo a coprirci noi Sparate almeno Una delle due Ragazzi Lì Marco Non lo cuore Sì Non ho niente Non ho mazio È quello No dall'alto Ragazzi vado a luttare Cacchio E raga Ho fatto veramente il possibile Ve lo giuro Mamma mia Mamma mia Ste costruzioni Io devo luttare Scusami Raga il loot è incastrato sotto Non riesco a prenderlo E ne ho altamente bisogno Vabbè Escono a chi non fuori dalla zona Raga qui è qui è qui è da me Ho preso la giampa e sono in alto 98 Raga muoio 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 Per prendere il loot Che non ho niente Ucciso un altro Ne manca uno eh Saffo io sono morta sotto di te C'è un medikit L'ho preso per te Ok È l'ultimo È l'ultimo Sì Gli ultimi due scusate Oh no Lo potete fare No è impossibile Sono solo io Sta fa 4 di vita raga Niente Niente Questa va davvero 5 di vita 5 di vita sì No è poca fortuna L'ho lasciato con 5 L'ho fatto 95 L'ho fatto Siamo stati troppo in mezzo al fight No sta fria Alla fine Tutto quest'ultimo match Tipo gli ultimi 10 15 minuti mi acci Non avevo più colpi Quindi è quello il problema Cioè ero totalmente fuori uso Mannaggia Una promessa è una promessa Regaliamo la pass battaglia A qualcuno Quindi iscriveteci Ne commenti vostri nickname E ne aggiungo una cazzo Giusto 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 così In uno dei prossimi video Di Fortnite Per dimostrare Oppure facciamo Storissimi Sai qualcosa Ci fermiamo Super taggetto 237 Quest'arma è veramente Bestiale Però bisogna avere Anche tutto il resto Quindi Non è che Ti dà la vittoria garantita Comunque bel match Almeno è stato bello Ci fermiamo E ci vediamo Al prossimo video Ciao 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 Ma se la fai una vita Ciao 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 Ciao